Sette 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 20, 128 per Rossini, 20, 589 per Grannone, in position, set, 7, 777, prima falsa partenza, set, 7, 108 per Brani, 28, 47 per lui, ed è, 7 In position set. 20, 930 per Calandria, 21, 417, 417, numero 133, prima falsa partenza, set. 19, 630, Giulia, buongiorno, 21, 028, 3, set. 19, 685 per la Calandria, 21, 072 per la Palma. In position set. 20, 061 per Vio, 2640 per Massaro. In position set. Non resistono il 18, 104 di Asia Vali, il 19, 157 di Valentina Boccolini. Passiamo davanti agli alunno 10 con Aiello e Vitale. 20, 341 per Vitale, 25, 147, 547 per... In position set. 19, 882 per Lisaldon, 20, 180 per Pignatta. 12, 7... Sette. 20, 055 per Pozzato. 20, 63, 63, 63 per Greci. 3, 63 per Greci. 3 position set. 2, 63 per Greci. 100, 456 per Greci. 1, 63 per Greci. 2, 66, 63 per Greci. Mpassare al casara di Barби. 3, 63, 66, 63 per Greci. set 20 e 108 per la panagussa 20 977 per la panagussa 20 977 per la panagussa